Va già un po' meglio Grazie, oh grazie, hai ritrovato il mio biglietto Qualcuno qui ha ritrovato un biglietto? Ebbene, in tal caso, biglietti frego Grazie Ehi, proprio come il sapo giallo Attenzione, attenzione, difficile camminare qui Si scivola alquanto, si scivola alquanto garantito E che mi avevo detto, che mi avevo detto Anni orsono, alla mia prima corsa della notte di Natale Ero qui sul tetto a fare i miei giri Quando sono scivolato anch'io sul ghiaccio Riuscì ad afferrare una maniglia Ma quella si ruppe Scivolai e catti Eppure non fui sbalzato giù dal treno L'ha salvata qualcuno? O qualcosa? Un angelo Possibile Aspetti, aspetti Ma... ma com'era fatto? Lei l'ha visto? No, signore Alcune volte bisogna vedere per credere Altre volte invece Le cose più reali del mondo Sono le cose che non si vedono